Pongo, è lei, quella donna infernale. È proprio Crudelia, la tua affezionata compagna di scuola, Crudelia Demon. Ho trovato! Crudelia Demon, Crudelia Demon, farebbe paura perfino a un leon, al sol vederla muori da apprensione. Crudelia, Crudelia, è più letale lei d'uno scorpione. Rudy, ti sentirà? Crudelia, Crudelia Demon. Neil, apri la porta. Donito, tesoro! Come stai? Miseramente, cara, come al solito, superbamente a pezzi. Dove sono? Dove sono? In nome del cielo, dove sono? Ma chi, Crudelia? I cuccioli, i cuccioli! Dove sono quei piccoli mostri? Mancano almeno 3 settimane. Ci vuole tempo per queste cose, lo sai. Anita, sei sempre spiritosa. Vieni qui, caro, vieni qui. Crudelia, hai una nuova pelliccia. Oh, è il mio unico amore, tesoro. Io vivo per le pellicce, adoro le pellicce. E del resto, esiste una sola donna in questo orrido mondo che non le adori? Piacerebbe anche a me una pelliccia, ma ci sono tante altre cose. Oh, dolce anima candida! Lo so, lo so. Questa piccola orribile casa è il tuo castello incantato. E il povero Rudy è il tuo cavaliere senza macchia e senza paura. Crudelia. E poi, naturalmente, ci sono i tuoi piccoli amici immaculati. Sì, sì. Devo dire che hanno un manto meraviglioso. Non prendi una tazza di tè? No, devo scappare, tesoro. Fammi sapere quando arrivano i cuccioli, me lo dirai, non è vero? Sì, certo. Allora, d'accordo, ci vediamo fra 3 settimane. Ciao, ciao, tesoro. Crudelia fa l'effetto di un demonio e dopo il primo istante di terror ti senti in suo poter e tremi al sol veder gli occhi di felino predator. Cerca di essere serio. In umano, crudele vampir, dovrebbe per sempre dal mondo sparir. Che gioia allora, che soddisfazione! Crudelia, Crudelia Demon. Oh, Rudy, sei uno sciocco.